do meu estilo de vida que eu estava vivendo non era paragonata a quello che Gesù volesse che io venissi a vivere. E mi trascinavo sempre di più indietro, guardavo i cristiani, guardavo gli evangelici, i credenti che lodavano il Signore, che cantavano, che urlavano, che ballavano, e parlavano di democrazia. Perché io avevo il mio. E tante volte noi possiamo stare in chiesa, ma ancora continuare a vivere il nostro proprio stile di vita. Vuol dire che ancora non siamo stati completamente vivi per Gesù. E questo deve venire, questa resurrezione dentro di noi. E Gesù sta insegnando che quello che credono in Lui, pure quando muoiono fisicamente, possono vivere spiritualmente. Wow! Non è solo questa terra. Paulo dice in 1 Corinzi, non mi ricordo il capitolo ora, che dice che quão miserabili siamo noi se stanchiamo la nostra vita soltanto in questa terra. Quão miserabili sono, dice Paulo. E Gesù, quando está parlando do verso 25 e 26 do capítulo 11 de Giovanni, lui si riferisce alla risurrezione dei credenti. É como se Jesus estava offrendo a esperança oltre la morte fisica. Noi non siamo qui in questo luogo per un caso. Oggi può essere il giorno più importante della nostra vita, di ricominciare una nuova storia. Ossia, questa opportunità che Lui ci dà è come il battesimo nell'acqua. È un'opportunità che noi abbiamo di riconoscere Lui come unico e come vero Salvatore della nostra vita, quando non soltanto di bocca, ma di attitudine noi consegniamo la nostra vita a Lui, depositando la nostra vita in quella acqua, facendo sì che il vecchio uomo possa morire e riaccendere, ripartire un nuovo di Dio. Questa è l'opportunità, è l'inizio di una nuova storia. Non vuol dire che il battesimo tu ti fa oggi, domani la tua vita cambia. No, sarà un bugiardo. Ma io avrò il Spirito Santo dentro di me per far sì che Lui possa parlare con me tutti i giorni e io possa rappresentare la sua grazia. La Bibbia dice che Lui promette che quelli che mettono la sua fede in Lui proveranno la vita eterna, la risurrezione per una vita nuova con Dio. Alleluia. È questo che noi dobbiamo vivere. È questo che noi dobbiamo intendere. Sulla morte, la sua morte e risurrezione sono la base di questa speranza che noi abbiamo, di non solo in questa terra, ma quella che ha da venire. E questo mi ricordo che ho detto, perché tante volte parlo di me stesso, ho già detto, Signore, se non è in questo tempo che questa promessa si compie nella mia vita, sarà in quell'altra, quella che ha da venire. Già abbiamo parlato così, qualcuno ha già parlato anche. Ma se il Signore dicesse, ma se io voglio fare oggi, perché che tu vai in un'altra vita? Se voglio dare vita a te oggi, perché tu già hai depositato questa promessa e questa grazia ad un altro tempo? E può essere oggi. Dì alla persona al tuo fianco, può essere oggi. È la tua opportunità. È la mia opportunità di ricevere questa grazia preziosa sulla mia vita oggi. Di decidere oggi, di credere oggi e sapere che Gesù Cristo è la resurrezione e è la vita. È Lui, è in Lui, è per Lui che noi dobbiamo vivere tutti i giorni. Perché è Lui che mi dà questa grazia meravigliosa su di noi e Lui insegna che quelli che vivono la sua vita con fede in Gesù non affronteranno terribili tempi, pure morendo. Allora quelli che non credono in Lui avranno una separazione eterna da Dio. In questo contesto Lui sta facendo una distinzione molto fondamentale tra la morte fisica
che noi sappiamo che questa, prima o poi, ci arriva. In questa terra noi non saremo eterni, umanamente fisico. Ma invece dice, noi possiamo usufruire di una vita eterna in comunione con Dio. Per questo che noi dobbiamo predicare la presenza di Gesù sempre. Noi non possiamo aspettare. Quante volte qualcuno ha già detto questa frase? E sono sicuro che qualcuno ha già detto. La vita è corta, dobbiamo approfittare. Chi ha già detto questa frase? Infatti la vita è corta. Paragonato all'eternità, questa vita che noi viviamo non è niente. Anche se possiamo andare fino a 100 anni, paragonata ad un'eternità, non c'è paragone. E noi siamo con la testa ancora in questa terra. E il Signore dice che venga il tuo regno. E noi dobbiamo vivere il regno di Dio in questa terra, rappresentare il suo regno con grazia, e che ogni volta che qualcuno ti fa qualche domanda tu possa dire: io vivo la mia resurrezione in vita tutti i giorni, perché Lui è, o io sono, è la mia resurrezione, è la mia vita che io ho per diritto nel nome di Gesù. Alleluia. Grande e meraviglioso Gesù. E possiamo concludere questa dichiarazione che Gesù non soltanto mi promette questa vita eterna, ma anche mi dà la sicurezza, la resurrezione per tutti quelli che in Lui confidano. E questo passaggio mi spinge a depositare ancora la mia fede di più o intera per completa, come unica, indistruttibile speranza di salvezza per godere di questa vita eterna con Gesù. E questo è meraviglioso, che pur vivendo in tempi difficili, problemi, situazioni, la mia mente è tranquilla. Se qualcosa mi succede, so con chi io starò. E Lui è venuto per questo. Lui doveva fare un miracolo in quel luogo, perché se guarisce soltanto Lazzaro, la storia di quella città non cambiava. E Gesù doveva fare tutto questo. Loro stavano pensando soltanto in una resurrezione nel tempo futuro, ma Gesù voleva fare qualcosa di più. E io non so ciò che tu stai vivendo. Gesù voleva dare di più in quella città. Lui era un annuncio profetico per far sì che chi credesse in Lui veramente stava per vivere un tempo nuovo. E questa è l'opportunità che Gesù mi dà. Questa è l'opportunità che Gesù ti dà. La propria resurrezione di Gesù è stato un cambiamento per la nostra vita fino ad oggi. Perché loro hanno vissuto un tempo con Gesù, i Suoi discepoli. Ma la parte più bella, che la Bibbia dice che mentre Lui stava per tornare, gli disse: state qua saldi finché io non ritorno. Sono iniziato con 500 uomini in un luogo di preghiera e intercessione, aspettando Gesù per 10 giorni. Ma la maggioranza non hanno voluto aspettare. La Bibbia dice che in quella perseveranza 380 sono andati via. Sono rimasti 120 aspettando la potenza dello Spirito Santo cadere su quella gente. E sarà che noi siamo abbastanza perseveranti per aspettare questo stile di vita su di noi? Sarà che noi siamo abbastanza perseveranti per credere che pure il mio miracolo non arrivando oggi, ma può arrivare domani? E se tu dici: ma e se domani non ti arriva? Ti mi arriva dopodomani. Ma se dopodomani non mi succede? Dopodomani succederà, perché per il Signore non ha tempo e io devo credere nel suo tempo e non nel mio, perché il suo tempo è perfetto, il suo tempo è giusto, il suo tempo è un tempo di miracolo. E io voglio godere di questo miracolo tutti i giorni con Gesù. Alleluia! Perché Lui è meraviglioso, perché Lui è grande, perché Lui è perfetto. E tanti di noi stiamo rifiutando questo Gesù. E come dichiarazione di Gesù sulla vita eterna e la risurrezione, mi dà allegria di ripensare
nella nostra fede e speranza. E qual è il significato profondo di questo che Gesù fa tra la morte fisica e la morte spirituale eterna? Noi dobbiamo capire e pensare molto sulla nostra salvezza. Pensare tanto. E tanti di noi non ci stiamo rendendo conto di quanto questo Gesù ha l'autorità per cambiare la nostra vita. A Bibbia dice che o proprio Gesù è pianto davanti a loro. Il vero Signore, il Signore dell'universo, ci ha fatto in quel momento un tempo di un pensiero, ma allo stesso tempo lui sapeva che tutto quello doveva succedere per cui la gloria di Dio dovesse arrivare in quel luogo. Sarà che non stiamo pensando tanto e allo stesso tempo non lasciando che sia lui ad operare? Io credo che la gloria di Dio può manifestare oggi sulla tua vita. Io credo. Perché? Perché abbiamo fede. E se noi insieme non veniamo a condividere questa fede, rallegrati nel Signore. Confida in questa vita che vale a pena vivere. Una vita completamente spirituale davanti a Lui. Há una gioia perfeita sulla nostra vita oggi che noi possiamo godere di questa grazia, salvezza della morte per fede, vita eterna a tutti quelli che credono di vivere sempre con Lui. Noi non possiamo dimenticare che questa resurrezione non è stata immediata. Lazzaro era morto da 4 giorni. E questo non è stato un motivo per impedire la risurrezione e il compimento do proposito di Dio. Cosa sto dicendo? Che non è perché da tempo che le cose non succedono nella tua vita, che non può succedere. Chi ha bisogno di un miracolo oggi qua? Abbiamo bisogno. Non vi sto vendendo un miracolo. Non vi sto facendo nessuna vendita. Vi sto offrendo l'unica speranza che noi abbiamo, che è solo una, che si chiama Gesù Cristo. E grazie alla tua salvezza. Tu non hai pagato niente per avere diritto di questo. Gesù da solo ha pagato tutto. Gesù è unico. E l'unica cosa che ti offro oggi è la possibilità, magari tu che sei qua dentro, che non ha mai riconosciuto Gesù come unico e vero Salvatore della tua vita, che magari non sa il significato di un battesimo. È una cosa così semplice, entrare dentro quella acqua, immergere e salire, naturalmente parlando. Ma no regno spirituale l'inferno è distrutto. E la morte che aveva in te riceve la vita dello Spirito Santo. Perché Gesù Cristo è la risurrezione e la vita. Se noi vogliamo avere vita e vita completa, è con il Spirito Santo. Solo Lui può dare a noi. Io ero così orgoglioso di questo battesimo che quando ho fatto io non ho lasciato neanche che la mia moglie vedesse. Sono andata a fare il battesimo di nascosto. Perché allo stesso tempo avevo bisogno di quello, sapevo che era necessario per la mia vita, ma allo stesso tempo non dirò a lei, hai vinto tu. Ma non ha vinto lei. Ho vinto io. Se lo capissi bene. Perché stavo essendo trascinato a un buco molto profondo. E ho capito quando sono uscito di quell'acqua.
Eu dico, grazie Signore. Grazie per imparare a essere dipendenti da te. Perché vale la pena. E mi ricordo que il pastore lui ha detto, hai visto Giovanni? Quanto tempo qua dentro per renderti? Ho fatto 2 anni dentro quella chiesa senza battesimo, mi tirando indietro tutti i giorni. E ho detto a quel pastore, mi pento di non aver fatto nel primo giorno. E gli ho detto, meno male che tu non sei andato prima. E questo consiglio che io vi do. Só esiste uno capace di risuscitare ciò che dentro di te tu considera morto. È Lui. Non c'è nessun altro. È l'unica persona che ha lasciato un legato per noi di vera presenza, di vera grazia, di vera potência, capace di cambiare la nostra storia in nome di Gesù. Vorrei che la luce salisse. Io voglio che tu entenda questo. Existe qualcosa molto grande sulla nostra vita. Existe qualcosa molto più forte che solo vivere um estilo di vita. È in mezzo a questa battaglia tra la vita e la morte che noi dobbiamo cercare soccorso in Lui che ha potere per cambiare la mia vita. Sa qual è il nostro problema oggi? Vi dico una cosa. A Bíblia dice, in alto è meglio che il cielo e da dove viene il mio soccorso. Cosa c'è in alto? La presenza della sua grazia. E tanti di noi camminiamo con la testa in giù. Non abbiamo forza, che è una oppressione che non fa con che tu alza la tua testa e sa che di là viene il nostro soccorso. Lui è grazia pura, Lui è grazia completa, Lui è grazia potente, Lui è grazia di un miracolo per la nostra vita oggi. E io credo che se qualcuno ha bisogno di un miracolo oggi, possa pregare perché Dio può fare sì. Lui è e può risorgere cosa che tu non la considerava più. Marta e Maria hanno litigato con Gesù e gli ha detto, Gesù, perché tanto tempo? E quanti di noi já abbiamo detto questo a Lui? Perché tanto tempo? Perché i miei figli non si convertono? Perché mio marito non si converte? Perché la mia moglie? Perché questa gente non si converte? Noi non possiamo fare niente. A Bíblia dice che non è per forza e non è per violenza, ma sim il mio spirito che convince noi do errore e do engano. Oggi può essere la risurrezione della tua storia. Oggi può essere un tempo perfetto per la tua vita. Io voglio condividere una cosa molto importante con voi, che per me è stata la cosa più preziosa che io possa condividere con voi oggi. E è qualcosa fantastica. Mi ascoltate bene. Se tu prendessi un aereo oggi e fosse fino in Francia, là tu troverai una lapide di Allan Kardec. In quella lapide sta scritto, qui c'è il resto mortale di Allan Kardec. Ma se tu prendi il tuo aereo e vai fino in India, ancora, Siddhartha Gautama, più conosciuto come il Buddha. Se tu vai di là, c'è una lapide e là c'è scritto, qua riposa il resto mortale di Buddha. Se tu ancora vuoi andare più lontano e vai fino alla città sacra di Mecca a visitare la tomba del profeta Maometto, anche là c'è scritto, qui riposa il resto mortale di Maometto. E se tu ancora hai soldi da continuare il tuo viaggio e vai fino in Grecia, a un luogo di un grande memoriale del filosofo Socrate, e in mezzo a tanta statua da mitologia greca, tu vai di là, tu trovi un posto che c'è scritto, qui sono i resti mortali di Socrate. Se tu torni in India, Mahatma Gandhi
e andare in quel luogo direzionato che loro affermano che là ha una lapide anche che c'è scritto: qui riposa il resto mortale di Mahatma Gandhi. E se tu ancora prendi un aereo, vai fino a Roma, ascoltate bene, entra nel Vaticano, passa per la Basilica di San Pietro, là nel fondo di tutto quello tu troverai un logo, una lapide che c'è scritto: qui riposa il resto mortale dell'Apostolo Pietro, il primo Papa. Ma ora, se tu prendi il tuo aereo e te vai a Gerusalemme, c'è un giardino, tu cammina e vedi una pietra, in quel luogo c'è un tumulo, dove in quel luogo hanno messo un nome, in questo luogo non c'è nessuno, perché Gesù ha risuscitato, Gesù vive, perché Lui è la resurrezione, Lui è la vita, Lui è la gloria per cui noi abbiamo bisogno, e non c'è nessun altro capace di risuscitare questo stile di vita che tu hai. Solo Gesù è la via, solo Gesù è la storia per cui noi abbiamo bisogno. Credi che oggi è la tua risurrezione, credi che oggi è il giorno che Gesù può cambiare la tua storia, può cambiare la tua casa, può cambiare la tua famiglia. Solo Gesù e non c'è nessun altro. Per Cristo, perdendo tutto, Signore dei miei giorni, solo Gesù.